Siamo saliti sulla nave bianca come l'inizio di un'avventura, con una goccia di speranza, dice di non aver paura. Attraverso le canzoni una storia che viene tramandata di generazione in generazione, perché chi non ha vissuto quelle tragiche giornate possa essere comunque in grado di ricordarle. Per questo, più ancora di quella delle numerose autorità, è importante la presenza dei bambini all'annuale cerimonia di deposizione della corona d'alloro sul cipo che ricorda la tragedia delle foibe nella piazza di Marghera dedicata ai martiri istriani, giuliani e dalmati. Ricorre quest'anno il quindicennale dell'intitolazione della piazza, che risale al 2003, un anno prima della legge nazionale che tardivamente istituiva il giorno del ricordo il 10 febbraio di ogni anno. Quella memoria a lungo soppressa in altre parti del paese non è mai venuta meno a Venezia, città storicamente e linguisticamente legata all'Istria, per secoli parte importante del territorio della Serenissima e per questo scelta come nuova casa da migliaia di esuli. Venezia è una sorta di capitale storica e culturale di quei territori, quindi ci sono tanti legami tra Venezia, tra una sponda e l'altra dell'Adriatico in fondo, perché Venezia è sempre stata madre di quei territori e quindi tanti esuli hanno ritenuto opportuno tornare alle loro radici storiche anche proprio dal punto di vista dialettale e linguistico.